Aspettura, tu vai all'alberghiero? Sì Tabellina del 2 Non c'è voglio, dai, trascrivo tu 4, 6, 8, 10, 12 4, 6, 8, 20 Non ho capito Tabellina del 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Tabellina del 10 Tabellina del 6 Aspettura Sì, eravamo nella modalità del cecchino volante Il cecchino volante, non ho capito Il cecchino volante Ma il cecchino sbroke Ma il cecchino sbroke Ma che non ho messo col pompa America Laga questo anche il ciclo Nanananananana Nanananana America Faccia In il soleil vanno da Da portone grande il resto come importo quale cazzo è un portone grande come il seguitemi allora il sole vanno per di qua il resto viene da me ok la bomba lo penso io ok camminate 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 caccio aspetta a un livello di gioco e me altro che fa nel quotidiano fare cosa occhio come cazzo non vuole quello nice indie bravo indie da siti da siti da siti fatene qualcuno di una besta ultimo siti e questa l'avevo fatta bene a bravo roidi nel culo aspetta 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 entrate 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 nice soleil aveva un'arma no lo voglio io aiuto io ho coperto la bomba ma io volevo fare coltello Con quale voce calda Io volevo fare il coltello Facciamo mid to a, mid to a Ok Tirate ogni cosa che avete Ma stiamo tirando il macello C'è uno qua, c'è uno Raga uno siti, uno siti Prontate, prontate Bustatemi per mid to, qualcuno più busta per mid to? Lindy, busta per mid to, questo è più loro vicino Quello più alto nella vita reale E' un'ottima scala Si guarda, è capito da fagiolo E' un'ottima scala, Lindy Qualcuno più fresca a mid to, velocemente E' questione di priorità Siamo lì Grazie Non vedo nessuno Come l'ho detto? Minchia, ha saltato boom Che è tirata Mi salvo la buffe Run Sì, che spawn Girati Madonna Che non sei morto lì di fianco Sapermi non pio, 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 pio Ho paura Ho paura La buffe La buffe La buffe La buffe La buffe Nessuno Raga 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 Sono solo Fami busta Fami busta Sono lei Vieni qua Andiamo Entrate Che sono la bomba Non Tre di voi Nessuno L'ha preso Sarà salvando No no Esiti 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 Controllate se è Fk No no Magari alla revolver Sì Mettelo bene Fk Però dietro il furgone Furgone Ma non è qua Non mi perdere la vp Stai un nemicino allora Dai però scappiamo Spavento soleira Ma dove? Veramente mi avete spaventato No Stava salvando Io sono il vostro puttaniere bombarulo Dov'era? No L'ho visto all'ultimo secondo Vabbè No Dov'è? Info però Sì No Ammazza Dai Perché? Ma nel kit Ma nel kit Ma dove? Lo sono diffuso? Ma diffuso? Ce la fa Nooo Il cuore è un pochettino come filmarlo Dici di per sé Quello il primo che muore è il nero Sempre io Non sei Ma mai siamo ti sanguin al naso Ma non vuol dire che sei lo Sì Aspetta soleira Non sanno che siamo qua Aspetta Però Sanno che sono io Aspetta la tua Vai ora Vai Ma c'è ne uno sopra Uno sopra E' un botto Vabbè A me non lo risparlano Sì ma non sto dicendo niente Aiuto Battene a imparare Raga Destra Destra Attenzione Molo dopo Destra Mi scappare Ma che è che spara Come un danno E dove Andi Noo Raga Raga Ragazza E' la vostra Destra Stai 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 Ho perso La WP Ragami Bomma Troppo Dai che c'è l'ultimo Sinistra Ma no Nice Bella Ma che me l'ho lasciato Volevo controllare Poi sono la sinistra Poi sono la sinistra Poi sono la sinistra Poi camminate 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 Non fatemi sentire Camminate Nice Ci salvo lo scout Dannazione Povero Indy Indy Mi sembra molto Consolentare Di essere Consolentare Con lo scout Senti Do un negev No no Se devo provare Con la zeus E' l'ultimo round Do il negev Ok no vai Dai il negev E' l'ultimo round Divertiamosi Si Uno sta in base Bomba in main Lancia una bomba in main Attenzione Attenzione Salve Madonna Si Sucitano con il voto Vedere No abbandonano Non abbandonano Con i coltelli Con i coltelli Con i coltelli La soddisfazione Di farlo da fuori Arrivò Penultimo All'ultimo America America Non abbandonano No abbandonano No abbandonano No abbandonano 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 Grazie a tutti